Io sono qui per, mi fa un piacere enorme per portare anche un ricordo di Rosa, perché seppure poche volte ho avuto la fortuna di incontrarla. 30 anni fa nella mia vita non era previsto che io facessi il musicista. Fino a 30 anni fa a me doveva capitare di tenere una grande passione per la musica e per lo scrivere, ma sicuramente non era previsto che io dovessi trovarmi su un palco. Ma 30 anni fa ho avuto la fortuna di incontrare Rosa Balistreri, perché già da tempo scrivevo in siciliano. Io ero un impiegato, insomma facevo un mestiere completamente diverso dalla musica, però ripeto avevo questa grande passione per lo scrivere e per lo scrivere in siciliano. Lei viveva a Palermo, andai a trovarla a Villa Tasca e cominciai a farle sentire delle mie canzoni nella speranza che lei ne scegliesse qualcuna, perché essere cantati da quella che è stata definita la voce della Sicilia era un sogno anche per uno che non pensava di fare il musicista, per uno che pensava di essere soltanto un autore. Sono stato a casa sua credo per un'ora e mezza e non credo di aver fatto sentire più di 8-9 brani, però lei mi tenne lì un'ora e mezza a dirmi fammi sentire chi sta, com'era chi da Rupanaro, chi da Rumane, e noi a chi sta, e poi chi sta, e poi chi, e che, di nuovo, e poi canta chi sta, e poi un'ora e mezza così. E io stavo lì e ho detto, guarda, ne sta scegliendo una, sta vedendo qual è quella più adatta. Alla fine si era già fatta quasi ora di cena, mi fa, tu scrivi delle cose belle e le canti pure bene, ma le cantare io. Picchi si ti canto io, quando muore Rosa, un cantacchio nudo. Non è importante in questa storia quello che Rosa ha detto a me delle cose che ho scritto in quegli anni, non è importante questo. È più importante ciò che c'è dentro queste parole di Rosa. Rosa viveva la profonda solitudine di essere proprio la voce della Sicilia. Rosa è stata per tanti anni l'unica interprete, l'unica artista ad avere il coraggio di cantare per come questa terra aveva bisogno e sapeva di essere sola, perché nessun altro, a parte Ciccio, che era un altro pezzo della nostra anima, nessun altro riusciva a seguirla in questi splendidi ricami, in questi splendidi voli che la sua voce faceva, ma era quello che la Sicilia aveva di bisogno, cantarne la rabbia, la disperazione, la gioia, la profondità. Rosa sapeva di essere sola e aveva bisogno che altri continuassero. Per questo disse, si ti canto io, quando muore Rosa, un cantacchio nudo, batinne e canta. Io ero molto più giovane di adesso e non capii subito quello che mi aveva detto. Dopo qualche tempo capii che aveva detto qualcosa che serviva a tutti noi siciliani. Per questo poi nel tempo ho deciso di ripubblicare con l'etichetta Teatro del Sole tutta la sua discografia in CD, perché nessuno la dimenticasse. Io stasera non canterò canzoni di Rosa Balistreri, perché non ce la faccio. Ma per omaggio a lei canterò due delle cose che le feci ascoltare quella sera, per dirle che ho fatto quanto mi aveva chiesto. Era Nico, però mi ricordo che abbagnavano mensole alessate, pisci freschi, muluni e gelate, altre cose che non ci so più. C'era quando scalava tonnina e dicevo sia prima mattina e lo secco con giumme e cianciane, che spettacolo grande che fu. Si grapevano 100 balcone e calavano 100 panare, ciansalata, diretto e sapone, si poteva ammacare parlare
e la strada pareva un teatro, mentre i madri facevano a spisa, un panaro che cale un'uisa e oramai un ne calano più. E potia capitare lo saccio, una sciarra con chi dare un faccio, ora nudru mi viene a inquietare, ma da un faccio non saccio che c'è. E la spesa una volta a settimana la facemo in un supermercato, ma ricoglio e mi metto un relato e più solo remia che c'è. Tagliando il settimo piano, tutto il mondo mi pare lontano, lo panaro perciò è fuori uso, i balconi non servono più. Ma ripenso a di 100 balconi e ripenso a di 100 panari, insalata, tiretto e sapone, alla gente che stava a parlare. Sogni tanto, ora passa un carretto, io talio e si stringe il petto. Li cianciani su troppo lontani ed è qua, non si sentono più, ed è qua, non si sentono più. Grazie.